La partenza a 8 cavalli, suddivisi in 3 nastri a 25 metri. Secondo l'età, con i 3 anni in prima fila, Buganda numero 3, favorita con Delfo, rompe e si elimina, come fiaschetto, mentre in testa si porta Ottati, seguito da Liberty, Brigne, poi Delfo, un 4 anni partito al secondo nastro, ed infine Wine Eden e Dosson, partiti nella gabbia a 50 metri. Leggera pioggia e pista pesante che ha limitato la velocità. Al primo passaggio conduce sempre Ottati a buona andatura, seguito da Liberty e Brigne, mentre viene avanti Wine Eden, parato da Delfo, prontamente spostato in seconda corsia da Brighenti, in coda Dosson con il numero 8, che riesce lungo la curva delle scuderie ad insinuarsi all'interno dell'americano di Fontanesi. A metà della retta di fronte alle tribune, sotto la pressione di Wine Eden, apparso poco brillante come nelle nazioni, Brighenti sollecita Delfo, che attacca Ottati e in breve passa il comando. Per linee interne, Giancarlo Baldi porta Dosson a contatto di Delfo ed esaurita ormai la spinta di Wine Eden, si profila un duello tra il suo cavallo e il campione dei 4 anni. Delfo entra nettamente primo sul rettilineo finale, chiamato a fondo dal suo guidatore, e Dosson, confermando le doti di gran lottatore, si spreme in un travolgente attacco conclusivo. Arrivo serrato, a fruste alzate e vittoria di Delfo con una testa di vantaggio ed un ragguaglio di 1,19 e 1 al chilometro, da considerarsi buono per lo stato del terreno e il primo giro tranquillo. Terzo è Wine Eden e quarta Brigenti. A San Siro, Delfo, guidato da Sergio Brighenti, ha bissato il clamoroso successo ottenuto nel premio Fiera, vincendo di misura...